Arriviamo agli anni 70, anni difficili, anni di piombo in Italia, e la musica napoletana ha delle voci grandi che la rappresentano in questo periodo. Mario Merola, Pino Di Mauro, Mario Trevi, Mauro Da Vinci, sono dei cantanti che hanno anche una teatralità importante, ripescano la sceneggiata rinnovandola con temi sociali, con temi attuali, l'emigrazione, il carcere, la sofferenza, e portano la musica italiana nel mondo, in America e oltre Alpe. Ma poi arrivano gli anni '80. Negli anni '80 la musica napoletana segue tre filoni. C'è chi rimane ancorato alle tradizioni, Nino D'Angelo, Gigi Finizio, Gigi D'Alessio, con il filone neomelodico che non tradisce l'antica melodia napoletana. C'è chi abbraccia il pop e sono cantanti che sono napoletani nell'indole, ma fanno canzoni che hanno un successo nazional popolare. Pensiamo a Lanzo Sorrenti con Figli delle Stelle, a Enzo Gragnaniello, Edoardo De Crescenzo che sfonda a Sanremo con Ancora. E poi c'è il rock, c'è la linea di Enzo Abitabile, di Tullio L'Episcopo, Tony Esposito. Loro hanno un Metropolitan Rock che è un modo tutto napoletano di vivere il rock, ma su tutti si erge un gigante. Negli anni '80 emerge Pino Daniele. Pino Daniele compose la canzone Napolè, che è diventata un simbolo della napoletanità nel mondo, a soltanto 18 anni. Lui mischiò tutte le sue passioni musicali, il jazz, il blues, il rock, con la tarantella. Inventò un nuovo genere, il tarumbò, la tarantella mischiata con il blues, ed è rimasto per sempre un grande. Il suo cuore era malandato, ma è un cuore che ci ha dato tutto. Napoli non solo amare, Napoli adore mare, Napoli è una carta sporca e nessuno se non porta e ognuno aspetta sciorta. Napoli è una camminata in riga mezzalata. Napoli è tutta la suona e la sape tutto il mondo, ma non sa la verità. Napoli è mille colori, Napoli è mille
Grazie.